Selvaggio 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 Esame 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 Diapositiva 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 Forse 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 Utile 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 Leggero Leggero Soffrire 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 Finale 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 Di base Di base Di base Di base Battere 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 selvaggio esame esame diapositiva forse forse utile utile leggero leggero soffrire soffrire finale finale di base di base battere battere romantico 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 diligente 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 Compagno Possibile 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 Accadere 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 Spaventare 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 Colpire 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 Comune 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 Dimostrare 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 Figura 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 Romantico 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 Diligente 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 Compagno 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 Possibile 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 Accadere Accadere Spaventare Spaventare Colpire Colpire Comune Comune Dimostrare Dimostrare Figura Importa Ambiente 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 Tendere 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 Rimpiangere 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 Farina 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 Gola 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 Ammaci Ammaciare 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 Ripetere. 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 Pregare. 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 Importa. Importa. Ambiente. Ambiente. Tendere. Tendere. Rimpiangere. Rimpiangere. Farina. Farina. Gola. Gola. Discutere. Discutere. Allacciare. Allacciare. Ripetere. Ripetere. Pregare. Pregare. Impostato. Pregare. Costa. Costa. Esperienza. esperienza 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 tesoro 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 romanzo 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 acido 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 riforma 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 mancanza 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 tartaruga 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 adolescente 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 messaggio costa costa esperienza tesoro tesoro romanzo romanzo acido acido riforma riforma mancanza mancanza tartaruga tartaruga adolescente adolescente messaggio messaggio straniero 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 principale principale incidente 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 fisico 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 febbre febbre complicato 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 sorpresa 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 dedicare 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 litigare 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 Ferro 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 Straniero Principale Incidente Fisico Febbre Febbre Complicato Complicato Sorpresa Sorpresa Dedicare Dedicare Litigare Litigare Ferro Ferro Evidenziare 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 Respiro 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 Certo Certo Diffusione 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 Guida Guida Storia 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 Villaggio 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 Allievo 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 piuttosto evidenziare evidenziare respiro certo diffusione guida storia villaggio allievo commercio commercio piuttosto abbastanza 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 bagnato cerimonia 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 spazio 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 abitudine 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 dritto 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 crescere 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 sbaglio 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 magro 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 cura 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 abbastanza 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 bagnato bagnato cerimonia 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 spazio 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 abitudine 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 dritto crescere dressiere profession pilio si pitagò pirantell suppone Cura. Cura. Crudele. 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 Proteggere. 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 Impressionare. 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 Bollire. bollire accedere partire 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 grande grande partire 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 scavare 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 crudele crudele proteggere proteggere impressionare impressionare bollire bollire accedere accedere partire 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 grande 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 drogheria drogheria dipartimento dipartimento scavare scavare paradiso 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 altamente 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 particolarmente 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 Riparazione Al di là Al di là Al di là Al di là Enorme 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 Legge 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 Terribile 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 Antico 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 Ricevere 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 Paradiso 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 Altamente Altamente Particolar Particolarmente Particolarmente Riparazione Riparazione Al di là Al di là enorme enorme legge legge terribile terribile antico antico ricevere ricevere orgoglio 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 prendere in prestito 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 la sconfitta la sconfitta la sconfitta immagine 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 libertà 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 intelligente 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 perdonare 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 modulo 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 dividere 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 ingresso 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 Prendere in prestito? La sconfitta La sconfitta Immagine Immagine Libertà Libertà Intelligente Intelligente Perdonare Perdonare Modulo Modulo Dividere Dividere Ingresso Ingresso Rilassare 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 Perdita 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 Struttura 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 Affettuoso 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 Capitale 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 Comunicare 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 Modello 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 Gara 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 Trasmissione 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 Previsione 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 Rilassare Rilassare Perdita Perdita Struttura Struttura Affettuoso Affettuoso Capitale Capitale Comunicare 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 trasmissione previsione previsione poesia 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 segreto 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 disastro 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 impiegato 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 esercizio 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 condurre muscolo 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 marina militare marina militare Marina militare Apparire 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 Vasto Vasto Poesia Segreto Disastro Disastro Impiegato Esercizio Esercizio Condurre Condurre Muscolo Muscolo Marina militare Marina militare Apparire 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 Vasto Visito BASTO FAMILIARE GRIDO GRIDO SCALATA ELENCO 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 LAVANDERIA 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 SI VERIFICANO SI VERIFICANO PASTO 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 GRADO GRADO SOPRA SOPRA VIGORE VIGORE FAMILIARE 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 ELENCO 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 GRADO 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 PASTO PREPARARE PREPARARE FORTUNE FORTUNA FORTUNA FUMO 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 TENDENZA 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 MILITARE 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 SALVARE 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 Diserto. Eccellente. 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 Capacità. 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 Molto diffuso. Molto diffuso. Molto diffuso. Molto diffuso. Preparare. Preparare. Fortuna. Fortuna. Fumo. Fumo. Tendenza. Tendenza. Militare. Militare. Salvare. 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 Diserto. Diserto. Molto. Eccellente. Eccellente. Capacità. Capacità. Molto diffuso. Molto diffuso. Molto diffuso. Palazzo. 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 Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Incontro Popolazione Popolazione Grave Grave Maleducato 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 Pianeta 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 Masticare Masticare Palazzo Palazzo Sangue Sangue Parte inferiore Parte inferiore Pisello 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 Incontro Incontro Popolazione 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 Grave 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 Sì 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 Eleggere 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 E leggere. Spiegare. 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 Polo. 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 Pubblicizzare. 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 Coda. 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 Migliore. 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 Colpa. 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 Complesso. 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 Sì. Sì. Rubare. Rubare. E leggere. E leggere. E leggere. E leggere. Polo Pubblicizzare Coda Migliore Colpa Complesso Angelo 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 Effetto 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 Confuso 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 Lavoro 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 Due volte Due volte Due volte Ciotola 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 Trane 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 Giusto Giusto Talento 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 Effetto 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 Confuso Confuso Lavoro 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 tranne tranne giusto giusto talento talento pistola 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 crimine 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 capo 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 minore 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 nervoso nativo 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato seppellire e seppellire e seppellire e seppellire acquista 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 accanto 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 pistola pistola crimine crimine capo capo minore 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 nervoso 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 nativo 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 cartone animato cartone animato cartone animato seppellire seppellire acquista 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 accanto accanto Sposare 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 Raccolto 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 Pietà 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 Fango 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 Divario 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 Maniglia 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 Citare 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 Conte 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 Fondo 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 Smhana spinal Info Aless써 Ac taught Ciò C � bakayım Pietà Fango Fango Divario Divario Maniglia Maniglia Citare Citare Conto Conto Fondo Fondo Reddito Reddito Autore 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 Pace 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 Contatto Torre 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 Da qualche parte Da qualche parte Maschio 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 Coperchio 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 Disposto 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 Stipendio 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 Aereo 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 Autore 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 Pace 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 Contatto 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 Torre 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Maschio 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 Coperchio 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 Disposto Disposto Stipendio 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 Aereo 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 Nota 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 Totale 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 Importare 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 Ragionare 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 Rispetto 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 Ricordare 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 Esportare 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 Proprietà Noioso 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 Nota Nota Generazione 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 Totale Totale Importare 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 Ragionare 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 Rispetto Rispetto Ricordare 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 Esportare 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 Ne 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 Morbido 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 Splendere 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna frase Dizionario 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 Chiaro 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 Trattare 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 Orrore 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 Strumento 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 Eseguire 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 Ne Ne Morbido Morbido Splendere Splendere Condanna, frase Dizionario Dizionario Chiaro Chiaro Trattare Orrore Orrore Strumento Strumento Eseguire Eseguire Collina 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 Arma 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 Università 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 Scambio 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 Esistere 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 Volo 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 Inizie Mistero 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 Sollevamento Collina Arma Arma Università Scambio Esistere Esistere Aspettarsi Aspettarsi Volo Volo Amicizia Amicizia Mistero Mistero Sollevamento Sciopero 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 Scomparire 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 Arco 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 Coppia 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 Vergo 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 ritirata Salutare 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 Servire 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 Falso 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 Uniforme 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 Media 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 Sciopero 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 Scomparire Scomparire Arco Arco Coppia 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 Vergogna Vergogna Salutare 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 Servire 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 Falso Saluto Falso issimo Falso Uniforme uniforme, media, media, pezzo, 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 pezzo. Sperimentare Soldato Accettare Accettare Immediato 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 Guadagno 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 Assistere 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 Sparare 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 pigro però però pezzo pezzo sperimentare soldato accettare accettare immediato immediato guadagno guadagno assistere assistere sparare sparare pigro pigro però però terra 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 ladro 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 vano variare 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 oceano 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 importante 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 palestra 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 sfida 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 allarme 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 permettere oceano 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 solido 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 vero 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 moneta moneta Moneta. Moneta. Anziano. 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 Forma. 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 Aspro. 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 Adulso. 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 Rivale. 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 Richiesta. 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 Ogni volta. Moneta. Ogni volta. Solido. Solido. Vero. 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 Moneta. Moneta. Anziano. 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 Forma. Forma. Aspro. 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 Adulso. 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 Richiesta. Richiesta. Piacere. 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 Via. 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 Paura. Paura. Paura Paura Pari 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 Capitano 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 Far cadere Far cadere Far cadere Marchio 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 Fresco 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 Pelle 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 Secondo Piacere Piacere Via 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 Paura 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 Pari Pari Capitano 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 fresco pelle pelle secondo secondo compito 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 indipendente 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 esercito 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 versare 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 come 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 descrivere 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 Abbaiare. Bloccare. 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 Trigione. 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 Inquinare. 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 Compito. Compito. Indipendente. Indipendente. Esercito. Esercito. Versare. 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 Come. Come. Descrivere. Descrivere. Abbaiare. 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 Abaiare. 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 Inquinare Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Svegliare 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 Lana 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 Nello stesso modo Nello stesso modo Nello stesso modo Nello stesso modo Sindaco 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 Altezza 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 Mentre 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 angolo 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 insetto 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 abilità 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 attività commerciale attività commerciale svegliare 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 lana lana nello stesso modo nello stesso modo sindaco sindaco altezza altezza mentre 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 angolo angolo insetto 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 abilità abilità fabbrica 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 Foglio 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 La libertà La libertà La libertà La libertà Umore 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 Sentiero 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 Azienda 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 Ospite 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 Revisione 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 Concorso. Evitare. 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 Fabbrica. Fabbrica. Foglio. Foglio. La libertà. La libertà. Umore. Umore. Sentiero. Sentiero. Azienda. Azienda. Ospite. Ospite. Revisione. Revisione. Concorso. Concorso. Evitare. Evitare. Chiodo. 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 Interesse. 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 Interesse Irritato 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 Affare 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 Saggezza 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 Diverso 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 Accento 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 Argento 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 Deluso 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 Rango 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 Chiodo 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 Interesse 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 Irritato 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 Affare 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 Saggezza Saggezza La decenn' iera Dinteresse Diversa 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 Deluso. Rango. Rango. Isola. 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 Speciale. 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 Invito. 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 Sragola. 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 Valore. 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 Proprio. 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 Società. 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 Documento. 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 Capaci. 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 Capace. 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 Salire. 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 Isola Isola Speciale Speciale Invito Invito Fragola Valore Valore Proprio Proprio Società Documento Documento Capace Capace Salire Salire Avanti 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 Judice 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 Progetto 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 Alba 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 Vicino Di Casa Vicino Di Casa Vicino Di Casa Suolo, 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 suolo. Diminuire, diminuire, diminuire. Diminuire, orgoglioso, orgoglioso, orgoglioso. Orgoglioso. Relazione. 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 Speziato. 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 Avanti. Giudice. Giudice. Progetto. Progetto. Alba. Alba. Vicino di casa. Vicino di casa. Suolo. Suolo. Diminuire. Diminuire. Orgoglioso. Orgoglioso. Relazione. Relazione. Speziato. Speziato. Senso. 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 Gentile. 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 Scopo. Scopo. Scopo Scopo Ordinare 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 Paziente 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 Vagare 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 Depresso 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 Montagna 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 Eccitato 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 Campione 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 Senso Senso Gentile Gentile Scopo Scopo Ordinare Ordinare Paziente Paziente Vagare Vagare Depresso Depresso Montagna Montagna Eccitato Eccitato Campione Campione Dolorante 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 Ordine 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 Polvere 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 Difficile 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 Solito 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 Rapporto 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 Incoraggiare Gomito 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 Minuscolo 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 Pallido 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 Dolorante Dolorante Ordine Ordine Polvere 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 Difficile Difficile Solito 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 Rapporto Rapporto Incorporare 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 Incoragiare Gomito Gomito Minuscolo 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 Pallido Pallido Formale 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 Clima Santo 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 Avere successo Avere successo Avere successo Avere successo Attraversare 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 Baia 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 Medico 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 Segretario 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 Folla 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 Decidere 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 Formale Formale Clima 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 Santo Santo Folla Avere successo Folla E' Folla Folla Medico. Segretario. Segretario. Folla. Folla. Decidere. Decidere. Concentrarsi. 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 Messa a fuoco. Messa a fuoco. Messa a fuoco. Messa a fuoco Scuotere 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 Premio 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 Infatti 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 Foresta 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 Sviluppare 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 Tecnologia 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 Programma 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 La zona La zona La zona La zona La zona La zona Concentrarsi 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Scuotere Scuotere Premio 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 Infatti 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 Foresta Foresta Sviluppare Sviluppare Tecnologia Tecnologia Programma Programma La zona La zona Obiettivo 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 Fatto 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 Sincero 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 Squalo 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 Roccia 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 Risolvere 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 Solitario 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 Avviso Nominare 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 Preferire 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 Obiettivo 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 Squalo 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 Roccia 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 Risolvere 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 Solitario Solitario Avviso Avviso Nominare Nominare Preferire Preferire Annulla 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 Sapone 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 Esempio Esempio Tenere conto Tenere conto Tenere conto Marzo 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 Aumentare Aumentare Contrasto Contrasto Pillola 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 Bomba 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 Annulla Annulla Sapone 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 Esempio Esempio Temere Tenere conto Tenere conto Tenere conto Tenere conto Marzo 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 Maurzo SpSuometro Esempio Umpreso Aumentare Participant Pillola. Bomba. Bomba. Aderire. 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 Candela. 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 Inferno. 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 Onesto. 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 Dolore. Dolori. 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 Movimento. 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 Male. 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 Bacchetti. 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 Sete. Bacchetti. Bacchetti. Buco Buco Desiderio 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 Aderire Aderire Candela Candela Inferno Inferno Onesto Onesto Dolore Dolore Movimento Movimento Male Male Bacchette Bacchette Buco Buco Desiderio Desiderio Avventura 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 Vela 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 costo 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 impiegare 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 esprimere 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 quasi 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 confortevole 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 fissare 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 spezzatura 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 tosse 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 avventura avventura vela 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 costo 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 impiegare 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 esprimere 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 quasi quasi confortevole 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 tosse vuota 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 persistere consistere prestare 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 Intelligente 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 Hanima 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 Umano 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 Seguire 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 Gigante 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 Gioventù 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 Fornitura Vuota Vuota Consistere Consistere Prestare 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 Intelligente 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 Onere Anima Annual Unire Anima Seguire Unire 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 gigante gioventù gioventù fornitura fornitura capitolo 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 sociale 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 stupido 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 attivo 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 periodo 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 portafoglio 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 Vivo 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 Regione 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 Distruggere Ansioso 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 Capitolo Capitolo Sociale Sociale Stupido Stupido Attivo Attivo Periodo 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 Portafoglio Portafoglio Vivo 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 Regione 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 Distruggere Distruggere Ansioso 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 Caccia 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 Guerra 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 Continua. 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 Conchiglia. Conchiglia. conchiglia impaurito impaurito carriera carriera congelare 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 pratica pratica massiccio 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 pazzo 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 caccia caccia guerra guerra continua continua conchiglia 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 carriera carriera congelare congelare ingener ingerci就會 ingerci congelare sea massiccio massiccio pazzo pazzo tradizione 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 dependere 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 porto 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 coraggioso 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 punire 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 esaminare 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 Regalo Articolo Fascino Tradizione Dipendere Dipendere Porto Porto Coraggioso Punire Punire Esaminare Esaminare Duccia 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 FASCINO CONFERENZA PIATTO PIATTO NIPOTE UFFICIALE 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 SENZA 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 VITA VITA RECINTO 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 CIECO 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 AQUILONE U U U U CONFERENZA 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 PIATTO PIATTO NIPOTE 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 UFFICIALE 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 SENZA SONO UFFICIALA SONO UFFICIALA UFFICIALA Aquilone O O Cipolla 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 Ritardo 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 Pelliccia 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 Nessuna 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 Tariffa Tariffa Voce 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 Zanziara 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 Nessuna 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 Perciò ицinho ari Uniti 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 Unità Debito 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 Cipolla Cipolla Ritardo Ritardo Pelliccia Pelliccia Nessuna Nessuna Tariffa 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 Voce Voce Zanzara Zanzara Nessuno Nessuno Unità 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 Debito Debito Chiacchierare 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 Tacco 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 Globo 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 Alluvione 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 Crudo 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Lode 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 Cellula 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 Perdona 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 Immaginare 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 Chiacchierare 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 Tacco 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 Globo Globo Alluvione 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 Crudo Crudo Poco Anche se Anche se Anche se Anche se perdono immaginare immaginare fino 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 personaggio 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 carburante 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 selezionare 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 schiavo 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 raramente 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 stomaco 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 milione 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 acciaio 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 Fino Fino Personaggio Personaggio Carburante Carburante Selezionare Schiavo Schiavo Raramente Stomaco Stomaco Milione Milione Acciaio Acciaio Considerare Considerare Superiore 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 Pericolo Pericolo Noce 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 Fusione Mite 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 Trucco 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 Contanti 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 Deliberato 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 superare grano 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 superiore superiore pericolo pericolo noce noce fusione fusione mite mite trucco trucco contanti contanti deliberato deliberato superare superare grano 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 sebbene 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 traccia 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 gusto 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 campo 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 amaro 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 funzione funzione desideroso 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 guardia attacco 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 sebbene sebbene traccia traccia livello livello gusto gusto campo campo amaro amaro funzione funzione desideroso desideroso guardia guardia attacco attacco soffitto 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 passeggeri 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 Regolare Inserisci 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 Forno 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 Inventare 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 Normale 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 Strano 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 Mordere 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 Violento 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 Soffitto Soffitto Passeggeri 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 Regolare Regolare Inventare Inserisci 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 Forno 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 normale strano mordere violento violento campagna addormentato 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 muto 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 informale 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 informentato credere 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 gioielli bruciare bruciare errore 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 applicare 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 carbone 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 muto informale informale credere credere gioielli gioielli bruciare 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 errore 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 applicare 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 carbone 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 sala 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 vista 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 mobiglia mobiglia mobilia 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 Guaio Stanco Stanco Futuro Strofinare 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 Comporre Cenno Locale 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 Sala Sala Vista Vista Mobilia Mobilia Guaio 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 Stanco Stanco Guaio Fu Tarigio Hol Tu Jun が Lun 一 Comporre Cenno Cenno Locale Locale Ramo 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 Ancora Ancora Ammettere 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 Appendere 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 Quantità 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 Conveniente Conveniente Altro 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 Linguaggio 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 Maniera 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 Nido nido ramo ancora ammettere appendere appendere quantità quantità conveniente conveniente altro linguaggio maniera maniera nido nido generale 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 polmone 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 giornale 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 contro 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 sicuro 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 dubbio educare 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 pentola pentola simile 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 e s s s s s s s s s generale generale polmone polmone giornale giornale contro contro sicuro sicuro dubbio dubbio educare educare pentola pentola simile simile probabile probabile incolla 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 falegname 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 sordo ammirare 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 sezione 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 salvo che introdurre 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 badante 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 battaglia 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 catena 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 incolla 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 falegname falegname sordo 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 ammirare ammirare sezione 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 salvo che salvo che salvo che introdurre introdurre fattenere badante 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 battaglia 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 Catena Catena Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Completare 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 Soggetto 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 Rapido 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 Corretta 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 Mente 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 Prestito Canore Amo più Cervello Cervello Avere intenzione Completare Soggetto Rapido Corretta Mente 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 Prestito Prestito Calore Calore Amo più Amo più Cervello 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 Doppio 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 Forza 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 Coinvolgere Palcoscenico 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 Pico Raggiungere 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 Signore Lamentarsi Lamentarsi Diario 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 Nozze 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 Disattivare Doppio Doppio Forza Forza Coinvolgere Coinvolgere Palcoscenico Raggiungere Raggiungere Signore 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 Lamentarsi Lamentarsi Diario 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 Nozze Nozze Equilibrio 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 Causa Rimuovere Rimuovere Impostato Impostato Po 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 No Difendere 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 Eccitare Eccitare Disco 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 Superfice Stampa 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 Equilibrio Equilibrio Causa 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 Rimuovere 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 Difendere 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 Indice Stampa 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 Termine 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 Pubblico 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 Discussione Insistere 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 Veleno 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 Promettere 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 Vario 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 Universo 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 Nazione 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 Aquila Aquila Termine Termine Pubblico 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 Discussione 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 Insistere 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 Veleno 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 Promettere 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 Vario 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 Universo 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 Nazione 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 pilota permesso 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 menzogna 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 ingoiare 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 seme sem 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 celebrare celebrare ridurre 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 malattia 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 pilota pilota permesso permesso menzogna menzogna ingoiare ingoiare seme seme semplice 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 perdere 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 celebrare celebrare ridurre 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 malattia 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 cittadino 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 gesto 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 soffio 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 stretto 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 esatto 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 medicina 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 elemento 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 telaio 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 riva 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 rispondere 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 cittadino cittadino gesto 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 soffio soffio stretto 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 esatto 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 medicina medicina sottotitoli sottotitoli e l'esatto e sottotitoli e sottotitoli sottotitoli rispondere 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 scoprire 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 far sapere far sapere far sapere far sapere Punto. Tribunale. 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 Antenato. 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 Sussurro. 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 Scommessa. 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 Carica. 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 Inoltrare. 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 Ala. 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 Scoprire Scoprire Far sapere Far sapere Punto Punto Tribunale Antenato Antenato Sussurro Sussurro Scommessa Scommessa Carica Carica Inoltrare Inoltrare Ala Ala Ombra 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 Ponte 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 Flusso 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 Sabbia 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 Opportunità Appartenere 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 Cliente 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 Filo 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 Posto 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 Hombra Ombra Ponte Ponte Flusso Flusso Sabbia Sabbia Opportunità Opportunità Appartenere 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 Radice Posto Posto Opinione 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 Liscio Elementare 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 Gettare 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 Principio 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 Locanda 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 Improvviso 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 Cotone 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 Invitare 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 Opinione Liscio Liscio Elementare Elementare Gettare Gettare Principio Locanda Improvviso Improvviso Cotone Cotone Invidia Invidia Ricchezza Ricchezza Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo moltiplicare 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 onore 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 Fiducia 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 Tra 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 Femmina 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 Primestre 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 Sembrare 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 Sciolto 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 Effettivo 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Moltiplicare Moltiplicare Onore Onore Fiducia Fiducia Tra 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 Femmina Femmina Trimestre Trimestre Sembrare Sembrare Sciolto Sciolto Effettivo Effettivo Confrontare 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 Sfondo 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 Arvolgere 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 Elettronica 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 Di valore. Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Combattimento. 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 Hanke. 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 Colpevole. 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 Operare. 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 Confrontare. Confrontare. Sfondo. Sfondo. Avvolgere. Avvolgere. Elettronica. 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 Di valore. Di valore. Rendersi conto. Rendersi conto. Combattimento. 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 Hanke. Hanke. Colpevole. Colpevole. Operare. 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 Passo. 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 Cuscino. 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 Vantaggio. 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 Lavello. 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 Pertutto. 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 Barbiere. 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 Modificare. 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 Momento. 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 Votazione. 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 Coraggio. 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 Passo. Passo. Cuscino. Cuscino. Vantaggio. Vantaggio. Lavello. Lavello. Pertutto. Pertutto. Barbiere. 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 Modificare. Modificare. Momento. Momento. Votazione. Votazione. Coraggio. Coraggio. Rifiuto. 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 Obedire. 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 Collegare. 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 Raccogliere. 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 Farfalla. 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 Ingannare. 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 Consigliare. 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 Vittoria. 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 dovere imposta imposta rifiuto obbedire collegare raccogliere raccogliere farfalla ingannare ingannare consigliare vittoria vittoria dovere dovere imposta imposta gestire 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 danno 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 dietro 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 a dietro a vaso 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 indovina mezzi di trasporto mezzi di trasporto riga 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 castello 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 corso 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 già gestire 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 già gestire vaso indovina indovina mezzi di trasporto mezzi di trasporto riga castello castello corso corso già già giurare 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 metallo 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 creare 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 natura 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 temperatura sentire marco marca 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 Negare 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 Dispessore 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 Eroe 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 Da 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 Giurare Metallo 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 Temperatura Temperatura Marca Marca Negare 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 Dispessore Dispessore Eroe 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 Droga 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 Gioia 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 Annunciare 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 Benedire? Gomma da cancellare. Gomma da cancellare. Gomma da cancellare. Gomma da cancellare. Medio. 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 Inattivo. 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 Tempesta. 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 Manica. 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 Droga. Droga. Clinica. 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 Gioia. Gioia. Annunciare. Annunciare. Benedire. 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 Gomma da cancellare. Gomma da cancellare. Medio. Medio. Inattivo. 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 Tempesta. Tempesta. Manica. Manica. Conversazione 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 Rivista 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 Contenere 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 Rotolo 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 Viaggio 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 Logico Logico Perfezionare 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 Timido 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 Evento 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 Conversazione Conversazione Rivista Rivista Contenere Contenere Rotolo Viaggio Viaggio Logico Perfezionare Perfezionare Scivolare Scivolare Timido Timido Evento Evento Estensione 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 Piangere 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 Centrale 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 Condividere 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 netto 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 tema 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 sforzo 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 altrove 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 estensione estensione piangere piangere tentativo tentativo centrale centrale elettrico elettrico condividere condividere netto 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 tema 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 sforzo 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 altrove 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 cavolo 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 peso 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 Situazione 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 Necessario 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 Produrre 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 Unione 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Rimanere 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 Breve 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 Cavolo Cavolo Peso Peso Situazione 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 Unione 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 Breve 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 Lotto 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 Significare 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 Meravigli Meravigliarsi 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 Rotaglia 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 Personale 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 Prezzo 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 Fornire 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 Ruolo Ruolo Lotto Lotto Comune Comune Significare Significare Interno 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 Meravigliarsi Meravigliarsi Rotaglia Rotaglia Avigliare Per Mommy Poi Che Si Ego bus grammatica itinerario competere nemico nemico luppolo luppolo nebbia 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 sveglio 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 ritorno ritorno carità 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 tuono tuono itinerario itinerario competere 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 nemico nemico luppolo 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 ritorno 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 piegare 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 aggo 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 chiuso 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 singolo singolo assumere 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 internazionale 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 offrire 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 Guadagnare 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 Divertire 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 Piegare Piegare Confine Confine Ago Chiuso Chiuso Singolo Singolo Assumere Assumere Internazionale Internazionale Offrire Offrire Guadagnare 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 Divertire Divertire Bersaglio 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 Calma Calma Busta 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 Diplomato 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 Comunità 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 anziché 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 serratura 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 parente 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 bersaglio bersaglio calma calma busta busta diplomato diplomato risultato risultato comunità comunità diavolo diavolo anziché anziché serratura serratura parente parente osso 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 cultura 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 parecchi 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 City curioso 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 silenzio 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 Giro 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 Favore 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 Secolo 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 Tesoro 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 Sotto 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 Osso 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 Cultura Cultura Parecchi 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 Giro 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 Favore Favore Secone Secolo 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 Ordin Ordinato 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 Morto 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 Entro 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 Perciò Valle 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 Recuperare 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 Fretta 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 Costume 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 A voce alta. Avvisare. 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 Ordinato. Ordinato. Morto. Morto. Entro. Entro. Perciò. Perciò. Valle. Valle. Recuperare. Recuperare. Fretta. Fretta. Costume. Costume. A voce alta. A voce alta. Avvisare. Avvisare. Cosa. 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 Pacco. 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 Memoria. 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 Somma. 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 Attraverso. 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 Energia. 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 Indice. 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 Dozzina. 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 Tempio. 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 Lunghezza. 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 Cosa. Cosa. Pacco. Pacco. Memoria. Memoria. Somma. Somma. Attraverso. Attraverso. Energia. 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 Indice. Indice. Dozzina. Dozzina. Tempio. Tempio. Lunghezza. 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 Grazie a tutti.